No, grazie. Dai, bevi un po'. Non bevo. Non bevo. Ma voglio un po' di pece? Neanche, no, no. Dai, mamma mia. Spaiati in acqua, cioè il busto da vola, vedi scacavi. Vedi scacavi e vola, vedi scacavi. Vedi scacavi. Dai, portati io. Non sei che scaldone, dai. Dai, portati io. Dai, vola, non srivalo, vola. Non vengo, non vengo. Ma posti, guarda, chiede vola. Dai, portati io. Non ammalato. Io te porto. Non sei insano. Jamais. Dai, portati io. Cacami, voi. Stani, stani polacco.